Allora anche questa sera apriamo le porte del Colosseo del Verbo tra i gladiatori della rima che si sfideranno per il vostro pubblico divertimento e metteranno in gioco il loro carisma, le loro skills, tutto quanto il loro stile e soprattutto le barre, perché questo è All Boss Game e non ci interessa di che genere siete né da dove venite, l'importante è che ci portate le barre più unite, ok. Tocca ricordare che qua siamo ad All Boss Game e non ci interessa di che genere siete da dove venite, ma l'importante è che ci portate le barre più finite e noi siamo sicuri che questi due signori ce le porteranno, anzi sono venuti con un carico di barre fighe. Quindi, quindi continuiamo la formula, andiamo avanti e io chiedo, partecipante, alla mia destra, presentati a Bielin K, man. Dritto, semplice, conciso, al punto, ci piace. Contrapposto a lui, sfidante alla mia sinistra, presentati voi. Frencone da Bolo, primo al Bar, se spero viaggeremo tutti insieme come Luffy sulla Sunny, raga. Se fosse... L'abbiamo già vista in chiave freestyle, questa è una sfida che abbiamo già visto varie volte, ci hanno abituato a grandi cose. Mi pare che sia stata anche una finale di un Tecniche Perfette, se non sbaglio, quindi... E che finale, e che finale. Quindi io credo che a sto giro non ci deluderanno, ho un presentimento. L'atmosfera è quella delle grandi occasioni. Voi avete fatto pari e dispari off camera per chi comincia? Chi va? Abbiamo già deciso. Parto io. Parte Frencone. Primo il Bars per te. Che onore, vazzi. Ti tocca anche cominciare. L'ho scelto io, ho scelto io. Ed è la prima volta, ed è veramente troppo un piacere per me dirti per la prima volta. Tempo sul cronometro per te. Quando vuoi, vuoi. Frank e Blank. Sembra tipo il titolo di un anime divertente. Ma Frank e Blank è più un quadro di Trova le differenze. Non so se avete presente come si gioca che si cerchiano le differenze. Nel quadro abbiamo il king del freestyle e il suo pretendente. Questo se consideriamo il Frank attuale e il Blank pre-perdente. Ma anche la nostra vita è molto differente. Io sono una persona gasata, che va fuori, dialoga, si connette. Tu sei una persona posata e lavori in fabbrica di forchette. Ah, no, scusa, scusa, scusa. I tuoi colleghi lavorano in una fabbrica di forchette. Perché in pratica lavorano tutti, forchette. Spieghiamo bene le differenze, no? Tu sei quello con la testa che sicuro c'ha talento. Io sono quello che compensa con il duro allenamento. Tu una scheda che si attiva con upload e aggiornamento. Io stratega che ti priva dell'approvvigionamento. Tu fai rap a macchinetta, io ci metto sentimento. Tu sei fermo sulla vetta, io la supero nel tempo. Tu la macchina perfetta durante lo svolgimento, io ho la mente che progetta tutto il suo funzionamento. Sempre a proposito di differenze, io sto in fase crescente, mentre tu in quella calante. Io ho una carriera figa. Per passare alla leggenda, ero sempre uno sfidante. Tu sei una carriera a FIFA. Puoi passare da leggenda esordiente in un istante. Vedi, vedi, vedi. Se come un giocatore dà il valore altalenante, ti credi il terrore dei portieri in piedi sull'area grande, ma come difensore non levi un pallone dai piedi dell'attaccante. Vuoi sapere perché ultimamente Blank rispetto a Teddy Battle, io ne vinco tante? Perché non conta fare un gol da 30 metri, ma subire zero reti alla partita più importante. E' un po' sconcertante, raga. Avreste mai detto che Blank faticasse a vincere una gara? E' come se il Milan di Van Basten si impegnasse per vincere la Coppa Italia. Io, io, che dico a Blank di migliorare nella scena freestyle italiana. E' come se mi simpatia dicesse a fibra di non fare la puttana! Però, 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 stavo pensando che siccome, rega, Blank non ha un problema, ha una mente problematica, parlerò del tema come fosse il teorema di un problema di matematica. Se consideriamo K, la costante fisica Frank, dal valore costante con tante ore di pratica, e X, la variabile autistica Blank, dalla prestazione variabile ed enigmatica, si calcola che il limite di Blank tendente al rap è l'espressione derivata da fumare canna in loop. Le condizioni di esistenza sono un filtro, una cartina e un pacco di camel blu. Per ogni X diverso da zero, per ogni X diverso da zero, ovvero, quello che sei tu, si evince quindi su per giù che un contes chiama Frank per avere ancora in vista un grande scontro su YouTube. mentre un contest chiama Blank per avere sopra insta qualche follower in più. Basta! Però, ora, ora lo spieghiamo meglio ancora facendo una roba che in freestyle va assai di moda. Riciclando. Ti chiedi Frank a cosa sta pensando? In testo ho solo un tarlo che mi sta pressando. Hai perso o sei passato non meritando con Grizzly, Snake, Red Room, Chiasmo, Bruno, Juice Dogg, Lexon, Casco, su palchi come Bolo, Fight, Verbal, Jungle, Carpe, Smick, Royal, Rumble, Conte, Street, Old Bars, Barrios, quale battle stai ancora aspettando? Che poi, che poi, che poi, attenzione, il fatto, attenzione, attenzione, il fatto è che tu non sei scarso, hai un tasso d'attenzione alla rima basso. In giuria, io sto attento a chi è che passa, tu stai attento a chi la passo. Il tuo freestyle spiega, spiega, come ti relazioni alle relazioni. Per trovare la tipa seria gli fai fare le selezioni. Per uscire fuori a cena gli dà le consumazioni. La loro meta vacanziera è una battle a regioni. Blank, io credo, serio, che tu debba svegliarti, no, bro, ma tipo ti devi svegliare prima di innamorarti, di nuovo. Metti che le chiedi di sposarti, no? Dovrei presentarti, davvero, uomo. Perché il giorno delle nozze in cui ti vestirai da sposo, hai intenzione di portare due fedine fatte in oro o di fare sei quartina d'argomento matrimonio? Anzi, scusate, in realtà, scusate, rega, grazie davvero, rega. In realtà, però, ho sbagliato, Blank, scusate, non ne fare sei. Fanne tipo sette. Come fosse il mio numero preferito. Sette. Come le meraviglie del mondo antico. Sette. Come fosse la Dark Polo con un triplo. Sette. I punti del chakra che ho appena unito. Sette. L'orario in cui su da me si fanno l'aperitivo. Le volte che all'Urban Jam sto scemo ha sbagliato il giro. Sette. E vedete? Vedete? Io capisco, io posso, io capisco una, capisco due, ma cazzo, sette. Sette è veramente comico. Quel giorno è stato dimostrato che errare umano e perseverare è robotico. Voglio, voglio dire, no, ti sei visto. Sembravi un robottino a cui si era inceppato un disco. Non capisco se avevi appena fumato un obelisco o se ti erano saltati i connettori dei transistor. Hai così poco stile e classe che con un fast food fai un bistro. Sei talmente infantile che Casper è il tuo spettro dell'autismo. No! Siccome io non sbaglio mai quando mi esibisco, ma tu sei discontinuo tipo connessione Discord, la morale della favola di tutto sto comizio è che in media lo stratega sempre un piano nel registro, mentre il robot si rivela ben più umano del previsto. Time! Queste! La vogliamo la risposta? Blank, ci sei? Tu l'hai già sentita questa frase, ma è sempre un piacere ridirtela. Tempo sul cronometro per te. Quando vuoi, boy. Mi viene da ridere scoppio. Mi potete aiutare a cercare le parti di All Bars Game che Frank ha usato per scrivere il proprio? Se vince un incidente è come quando prendi punti e perdi punti con l'alcol. Cazzo, ma devo rallentare già, raga? Se vince un incidente è come quando prendi punti e perdi punti con l'alcol. Frank, mi sembra che sudi un po' ai caldo. Stai posto? Come quando prendi punti e perdi punti con l'alcol. Perdi punti con l'alcol. No, scherzo, facevo lo stupido. La smetto subito e parto prima che dal pubblico mi insultino, sputino o altro. Per cui ti scarto, ti sbrano come uno spuntino al parco. Se vuoi poi discuti, non parlo. Ma bro, stasera constaterai la differenza tra chi ride bene e chi ride ultimo. E chi non ride bene e chi ride ultimo. In quanto, quando i seti diranno che hai vinto la battle, sarai tu il primo a farlo. Comunque, per Frank è un nuovo format. Complimenti per l'adattamento. Prima sembravi Cannavaciuolo che spiega l'impiattamento. Il tipo da bolo che dice che ha talento ma neanche risponde al telefono. Infatti, ha talento. Ripago. Ok, ok. Per lui il rap è un hobby, un'infantile passione. Per cui oggi è una lezione da impartire al cazzone. Perché in fondo so che ne può capire il valore. Lo chiama chieso per dirgli all'All Bars Games Ehi contro Blank, Ehi K, Ehi Belenche, Ehi Frank è un rave a farsi. Rimbambire da droghe. Che potrebbe spartire ma vuole evitare di deludere. E aspettative a piattire la knowledge. Cioè, guarda e impara. Se lui va in para non va da limiti. Ma se fuma crack a casa e guarda paranormal activity. In casa scricchiano le lattine da sole. Comunque dicevo, Frank ha un rave a farsi. Rimbambire da droghe. Su un furgone con altre sette persone. Strette come sardine in scatola. In una di quelle tranquille mattine da stoner. Quando alla notizia della sfida, con già più di una ragione per patire il calore a partire dal sole, sudando, pian piano inizia a smaltire la dose e trascrive parole per le sue quartine spagnole su cartine stagnole. Come cazzo fai, Frank? Merda. Ok, ok. Però a scrivere è un tipo... Però lui a scrivere è un tipo che mette l'impegno, è vero. Sulla traccia è un mostro. Chi è che ha detto ero? Quello segno nero sulla traccia è inchiostro. Sulla faccia è inchiostro. Conferirò con loro un'altra volta ancora. L'offerirò. Qualsiasi singola parola proferirò. Però vi do la parola. Ogni lezione che gli darò avrà principi. Prof etico. Prof etico. Vedi me, vedi il Messia. Credi che sia terrestre. Perché? Speravi. Sono un alieno con barre malate dal futuro. Un'epidemia di peste. In guerre stellari. La morte nera infetta. Googola questa. Non le cazzate di chi dice di googolare le cazzate proprio invece che quelle degli altri. E andiamo. La morte nera infetta. La morte nera infetta. Vuoi una pancela indiretta? Ne ho una forte vera. Aspetta. Raga, la volete una barzelletta sulla R di Frank? Bruttissima. La R di Frank era perfetta. Ma è così noioso che l'ha mosciata lui dicendo la parola tre. Dopo neanche tre volte che l'ha detta. Rap. Rap da quando l'hip hop era vivo cooperativo. Forse per alcuni suonerà antico. Ma ogni barra rende il flow operativo. Come la dico. Ed ora il rap è un lavoro a tempo pieno. È un lavoro a tempo. Pieno di rischi sembra. Se tu sei uno di quelli che dice Faccio a meno di 50 cent. Ma quello di Candy Shop era un mito. Sciopera. Tipo. La mia arma è una voce che ti sciotterà il micro e scioccherà il triplo. Trattopussi come te e come Kenshiro. Se si schioccherà un dito scopierà il clito. E la chiudo dicendo che tu hai proiettili di gomma. Io sono rubber. Perché sciopera amico. Un sciopera amico. Mi pare che abbiamo una Mi pare che abbiamo una Mi pare che abbiamo una Yes I Frank E Blank Allo Speck Senti Ti sta piacere sta cosa? Un botto. E allora Sentiamo il secondo round che ci hai preparato. Tempo sul cronometro per te al Quando vuoi boy Bene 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 Allora Prima abbiamo parlato Free Mentre ora si traccia un'andatura Che riguarda ogni sua traccia Dato che il suo Free Non lascia più traccia alcuna Dunque Tu sei un tipo con i piedi per terra Perché un dio robot Non potrebbe mai sognare una migliore prospettiva Il tuo rap In playback È come una felpa Made in Cina Ti credi Superman Ma il tuo nemico pubblico Di questa disciplina Sono i tuoi limiti Ossia L'autonomia E l'autostima E anche se Blank Never sleep Dalla sera alla mattina La musica non è Il vero affare Della vita Se quando chiede ai fan La loro traccia preferita Nonostante tutte queste Che io ho già citato prima Gli rispondono il minuto Con Thai Smoke In monorima Però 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 Attenzione Attenzione Siccome Siccome per le persone Sono uno che beve Fa uso di droghe Per me Di tutte le tue strofe La migliore È la prima Ci sta che un fatone Amante dell'arcore Ascolti una canzone Come La mia adrenalina Ma tu Tu Che in fea Crew Sei il più All school E pure forse L'unico astemio Hai cantato un ritornello Per lo più Per Sanremo E spacciato Tavernello Per del rum E pampero Ostentando vida loca Coca e buste Dal nero Col naso sporco Di farina Sopra zucchero A velo Però Devo dire che però Da allora Su una cosa è vero Da allora sei cambiato molto Fai il tipo colto In ogni video Ti do un accendino Un porro Un filtro morbo E dopo un tiro Blank andato in corto Circuito corto Circuito Blank andato in corto Circuito corto Un po' come Siri Ma sai perché Proprio Siri Perché tu sei come Siri Quando Siri attiva Una macchina Che Siri anima Con due stringhe Un soldato Che non si rialza Come in Siria E Siri abilita Con siringhe Un debole Che quando dice Siri finge Socevole come tra amici Un Siri al killer Che non Siri Pete E che Siri Cordamo Oggi Siri Crede Quando Siri ascolta Perché Se il cyborg Siri volta Come gli assiri Olce Io ho un drago Nella mano tipo Sirio Che ti consiglia di far piano E fare il Sirius Blank Perché sei solo un babbano Contro Sirius Blank Dunque Vuoi sapere una cosa Mio caro Robot Sei talmente robot Che il tuo bar preferito È un distributore di metano Talmente robot Che l'aggiornamento di sistema È il tuo riposino pomeridiano Sei talmente un robot Che anziché porn hub Cerchi autodemolitori E rivenditori Di seconda mano Cerchi autodemolitori E rivenditori Di seconda mano E i siti Ti chiedono di selezionare Le immagini Senza semafori Per verificare Che tu non sia un umano Calma calma Ne abbiamo Ne abbiamo Anzi Che poi in realtà Ho sbagliato Tu neanche Non sei un robot Sei solo un computer E non ne sfrutti i frutti La tua faccia è uno screensaver Dagli spunti cupi La tua mente è un sito Con un codice html In cui sono presenti Brutti buchi E ti piacciono i biscotti Perché sei sempre costretto Ad accettare tutti i cookies Però vedi Il tuo concetto di famiglia È la scheda madre vecchia La sua idea di fare un figlio È andare a comprare Alexa Sei talmente un computer Che per registrare Dici prova prova Microsoft Checca E per scopare pensi In quale porta Infilare la chiavetta Ma Questa è una cosa Che ci si aspetta Questa Questa è proprio una cosa Che ci si aspetta Da un ragazzo Che anche se sbagliava Si applicava nei Suoi interessi Però infatti in classe Non arrivava al 6 E sfruttava la sua fama Come con Madara Payne Hai girato tutta Italia E sei stato a casa dei Re perché ti trattano Come avessero a casa dei O ti ha un prodotto musica Che manco casa dei Regalandoti più neve Che un weekend a Canada Day Quando sei stato Quando sei stato a volo Ti ho portato a vari rave Live, gay, pride, street, parade Nelle cerchie di freestyle In giro fino alle 6 Mentre Sheckero ballava E Dreamer si pompava Drake Abbiamo fatto Fea E tu hai fatto il fake Alla battle delle crew Ha perso pure contro Snake Abbiamo fatto un disco Che può entrare nei musei Ma la gente vuole solo Risendire i tuoi warplay Hai vinto tutti quanti I contest della vecchia wave E anche se non rappi più Rimarrai come un sensei Se ora attivi i tuoi neuroni In questo database E ragioni due secondi Sulla persona che sei Capirai che anche se Non sei più il migliore Di sto game Simone Spigno ha più di quanto Meritava BLNK Sto cazzo di microfono Non riesco a tenerlo Ha spazzato comunque Ha spazzato comunque Vabbè All'inizio Vi avevo detto che La differenza tra Cioè che Frank e Blank È come un quadro Ritrova le differenze Ma realmente La differenza fra di noi È soltanto una rega È il fuoco Che è quello che sta qui Quello che sta qui Il fuoco E io In tema di fuoco Ho il fuoco di Todoroki Shoto Se cambia parte Il fuoco di Paikwan Contro Goku dall'altra parte Sono E spugno di fuoco Nel giorno in cui salpe parte L'arte del caton di Tachi L'istante che salva Sasuke Su un Charizard in volo Che attacca con lancia fiamme L'alto fuoco dei Targaryen Di quando la baia arde Sotto l'aria del Prime Fire Nel rogo alla sala grande Col grimorio di Fuegolo Nel soffio di Salamander E sempre in tema di fuoco In tema di fuoco Invece tu Tu sei come un fachiro Che per quanto spinge duro Soffre come un fachino Pure quando stringe il culo E non ti chiaman da un pezzo Per fare live Tanto ti censuro Brucio ogni tuo testo È Fahrenheit 4-5-1 Uomo Sei solo Ci siamo Non hai né una paglia Né il fuoco Sei solo Un fuoco di paglia Che si staglia su bolo E si squaglia Come il bolo Nel pomo da damo Stasera Il risultato è così diverso Dal pronostico Che gli diagnostico Il fuoco di Fantantonio Cassano E Per chiudere i conti Ti ricorderò una cosa Ho l'elemento fuoco Come un botto di manga E nel chakra del tuo corpo Quel colpo ti manca Ti scopo da due ore Sei già corto di tanga E siccome da qua sotto Tutto il mondo Ti guarda Ti credevi un attore Però il porno Ti inganna E scambi per amore Anche un ritorno di fiamma Mamma E E scambia per amore Anche un ritorno di fiamma Mamma che pazzo Ho la carta nell'asso Bella calda nel mazzo Come magma nel masso E ogni canna che passo La si infiamma nell'asso In cui tua mamma nel cazzo Mi fa già la fellazio Sei una chiazza di sperma Nata dal materasso Mentre io la fiamma eterna Come Amma Terrazzo Dai scusami Quessi Blank Yeah stai Tempo sul cronometro per te Ultimo round Quando vuoi Boy Yo Se una persona è in forma E te lo giuro Davvero profonda Però Quando ti afferro Ti aggiusto fra Giusto per sfotterti da piccolo Ti avrei voluto regalare Una fionda A forma di R Minuscola DBLNK Si dice Si è un android E non soffre Di certo Non per uno Stupido spoiler Non so Frank Ma per adesso Chi se ne frega Tanto è il dio robot Contro un normalissimo Human android Guarda che busto ho preso Tu la vuoi Su caboi Su da poi Chi di scusa chieso E scusa è tuoi E scusa Oi Finalmente si è capito Perché sei salito Su da noi Perché al centro hai fallito E a su da noi Ok Ok Ho sempre commesso Micidi lirici Ed è il caso Che per se Ti torni a commetterli Ho iniziato a scrivere Il 21 Ed oggi il 14 Ti ho ucciso in 7 giorni Come The Ring Pellicola data La trama Che non potrebbe Neanche esistere Con Frank nel film Ah cazzo Ok Perché in effetti In The Ring Tu pensi Risponda Mister Risposta alla seconda Che se lo chiami al telefono E ti incazzi Al massimo Si inventa una scusa triste E in risposta Ti asseconda Però sta nel mezzo La verità Infatti Se da risposta Alla seconda Levi là Quello che Franky dà È una risposta A seconda Se gli va Ok Se gli va Scusate Scusate ragazzi E questa è la risposta Va bene Va bene Va benissimo Devo leggere E in effetti Perché non so scrivere Invece a te non si può dire Che scrivi Testi male Però devi risolvere Quel tuo problema Intestinale Perché sulla Gente A te piace Scorreggiare Ma caga Anzi Frank Un piano Prendi per la mano Frank Matano E digli Dai facciamo un prank Andiamo un po' a petare A Caracas Perché te lo giuro bro Anch'io scoreggio Però almeno poi La stanza la rieggio Quando invece entro nella tua Quando d'oro Sembra un maneggio Dovresti trovare Un'occupazione Perché poi dopo Cercarla è peggio Frank cos'è che fai di lavoro? Io doppio il topo Del pamareggio Yo yo Però dai Non le chiudi malissimo Però perdona i dubbi D'autistico Il tuo flow Che vanta d'artistico Per me tu fumi tantissimo Se vuoi competere Mentre le incastro Come su un mosaico Le tessere Sai bro? Side note Sarà un disastro Ma qua vorrei tu capissi solo Che non sei nel manga One Piece inoltre Ti manca più di una Y Frank per essere un cyborg Franky Che in effetti Quello che ti manca È il naso in metallo Ma tra poco Lo otterrai Grazie a qualche sostanza Bianca Caso nel taglio Perché Anche se poi lui lo nega C'è una correlazione Tra le bugie E i pezzi E ci arrivo Perché Frank Quando passa da palle a palline Il Vezza è già attivo Ok O la smette O la smette A due opzioni Prima che io possa Ok O la smette O la smette A due opzioni Prima che io possa Ridurgli i sogni Ridurgli in macerie Ah scusate Sto allenando i miei flow Lui ne ostenta Ne trasmette emozioni Come faccio a far piangere Frank per il finale Di una serie Spoilerandoglielo E nell'attacco dei giganti Alla fine lo sai chi muore Time Queee Seee Signore e signori Alla mia destra Per BLNK Un po' d'amore Alla mia sinistra Il suo primo All Wars game Per Frank Un po' d'amore E si hanno sbaccato E anche questa terza sfida Aveva piaciuta Un po' d'amore All Wars game Incredibile Incredibile Bebios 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 Come faccio of��nee Andr Video Andr